Ci pensa il tuo papà di Mirelle d'Allancé Senti papà, cosa faresti se cadessi in acqua? Mi butterei per i pescarti. Tutto vestito? Tutto vestito, anche con le scarpe. E se nell'acqua ci fossero i coccodrilli? Beh, allora peccato per le mie scarpe. E se non mi trovassi nell'acqua? Continuerei a cercarti, dappertutto, dappertutto. E se non fossi più nell'acqua? Uscirei dall'acqua e continuerei a cercarti. E se mi avesse trovato qualcuno, qualcuno prima di te che volesse tenermi con sé? Allora andrei a trovarlo e gentilmente gli direi Permetti? Con un po' di gentilezza si ottiene tutto. E se un mostro volesse rapirmi? Beh, allora in questo caso... Ricorrerai alle maniere forti. Prendi il mostraccio. Papà, sei grande! Ma allora non c'è proprio niente che possa separarci. Assolutamente niente! Non preoccuparti, ci pensa il tuo papà.